Ben ritrovati con l'informazione flash di New Sicilia. Restano in carcere Alfonso Tumbarello e Andrea Bonafede, rispettivamente il medico di Campobello di Mazzara che ha curato per 2 anni durante la latitanza il boss Matteo Messina Denaro e il cugino e omonimo del geometra che avrebbe prestato l'identità al capomafia. Il Tribunale del Riesame di Palermo, accogliendo le richieste dei PM Piero Padova e Gianluca De Leo e dell'aggiunto Paolo Guido, ha respinto la richiesta di scarcerazione presentata dai legali dei 2 indagati. Tumbarello è accusato di concorso esterno in associazione mafiosa e falso. Bonafede di favoreggiamento e procurato in osservanza della pena aggravati dal metodo mafioso. Oltre 100 agenti della polizia hanno eseguito 21 misure cautelari agli arresti domiciliari nei confronti di funzionari e dipendenti della motorizzazione civile di Palermo e di responsabili di agenzie di sbrigo pratiche automobilistiche del capoluogo. Dietro al blitz ci sarebbe un giro di mazzette incassate dai pubblici ufficiali che in cambio di soldi avrebbero chiuso un occhio sulla regolarità di centinaia di pratiche automobilistiche, ben 187 i capi di imputazione e 42 gli indagati. Oggi scade la proroga dei contratti del personale Covid nei ruoli amministrativi e tecnici. L'assessore regionale alla sanità Giovanna Volo non ha voluto prorogare ulteriormente i contratti, decisione che ha suscitato la reazione di molti suoi alleati. In una nota, infatti, i parlamentari di Fratelli d'Italia bollano come sbagliata la decisione dell'assessore e la invitano a rivedere la sua posizione. Un incidente aereo sulla pista di Fontanarossa di un Boeing 737 della February Airline proveniente da Stoccolma con 111 passeggeri a bordo. E questo lo scenario dell'incidente simulato la notte scorsa all'aeroporto Vincenzo Bellini di Catania per testare l'efficacia della risposta a un'eventuale emergenza. L'esercitazione rientra tra gli impegni dei gestori aeroportuali per misurare la risposta dell'intero sistema in caso di incidente aeronautico. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento col TG Flash alle ore 20.